Quarta corsa, femmine di 4 anni, vincitrici da 1.000 a 6.000 euro in carriera, in 9 al via. All'1 grazie a Big F, Emanuel Pistone, 2 Grace Kelly Matley, Filippo Monti, 3 God Save the Queen, Fabio Scatolini, 4 Gni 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 Rosa, Francesco Facci, 5 Grace Pitts, Maurizio Cheli, 6 Gem Sky, Lorenzo Baldi. In seconda fila 7 Gioia Spritz, Andrea Farolfi, 8 Goccia dei 20, Alberto Garruto, 9 Guess Kampf, Roberto Faticoni. Macchina che raccoglie le partecipanti, entra addirittura per il lancio. Si ritrae God Save the Queen. Partite. È veloce dall'esterno Grace Pitts che prende la testa nei confronti di Gem Sky e di Gni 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 Rosa che pressata sbaglia. E così la favorita è fuori quadro. Numero 4, Gni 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 Rosa, squalificato. E sbaglia però anche Gem Sky. Lorenzo Baldi aveva tenuto alla corda l'avversaria per provare a essere il primo a presentarsi su Grace Pitts. Hanno sbagliato però entrambe. E così punta in avanti grazie a Big F dalla terza posizione. Va a chiedere strada e passa a condurre dopo 400 metri in 31,5. Grazie a Big F al comando nei confronti di Grace Pitts. In terza posizione c'è ora Grace Kelly Matley, mentre all'esterno si avventura Goccia dei 20 che si trascina Gioia Spritz, 600 iniziali in 46,8, con al comando grazie a Big F nei confronti di Grace Pitts. Punta in avanti con decisione ora Gioia Spritz che va accanto alla battistrada. Il primo giro in 1-2-2 per Grazia Big F e Gioia Spritz, ora una accanto all'altra, poi Grace Pitts avanti a Grace Kelly Matley, quindi Goccia dei 20, God Save the Queen e Guess Kampf. Il chilometro iniziale è passato in 1.17.3 da Grazia Big F e Gioia Spritz, una accanto all'altra. Gioia Spritz che fa sul serio sulla retta opposta alle tribune, Grazia Big F che sul passo ribatte all'avversaria. Testa a testa serrato a 400 dal palo, 14,2 di là, grazie a Big F ancora in vantaggio nei confronti di Gioia Spritz. Si deve accontentare Andrea Farolfi sulla curva, cerca di scappare Emanuel Pistone con grazie a Big F. Gioia Spritz che attende la retta per riproporsi, poi Grace Pitts è in vantaggio grazie a Big F all'ingresso della dirittura d'arrivo, ritorna Gioia Spritz all'attacco, insiste Gioia, si difende Grazia, Gioia che attacca, Gioia Spritz che si riprende con gli interessi ciò che aveva lasciato all'ultima uscita, batte grazie a Big F, al terzo lungo la corda Grace Kelly Matley, 1.15,7 per la vittoria di Gioia Spritz. Andrea Farolfi per Andrea Sarzetto, i colori della scuderia Valle Falconera, la grigia da Ridley Express e Shaft Cam. In percorso esterno viene a dominare grazie a Big F, al terzo posto Grace Kelly Matley, numeri 7-1-2, il probabile arrivo della quarta.